quarto padiglione del villaggio del fanciullo sfondati i vetri della mia antica camerata polvere buio intravedo da esse e lucertole che corrono dove erano i letti e tele di ragno al soffitto a cui gli occhi sognanti affingevo e variano sperduti nell'ombra la dentro i bei sentimenti dall'oro tutto pace nella mia camerata e il profondo silenzio è rotto soltanto da un soffiare un porauco e un gocciare nel pane tanto simile a un pianto grazie a tutti